Allora, ringrazio a tutti dei aiunti per la seconda stonda nella vola con il nostro collega Don Matteo Santini, che veramente l'altra volta ci ha campo per un colpo di prova, è stato un colpo maestro, ha detto che appena così si provava a mischiare una forma di conferenza con il contatto di una vola e infatti Vini senza fare un gioco di parole troppo valcio ci ha incantato. Dunque a seguito di un Vugliatino oggi è un soffoli e dunque abbiamo da stare attenti giusto appunto la seconda parte che ce ne sarà una terza, un vi scordate mica da qui a 15 giorni mi pare, no? Di novembre, enfin, di rientrata di Santi. E gli diamo la parola subito, ringraziandolo a titolo di un centro culturale a tempo a Diago Mutier, che è a capo giusto appunto di su ciclo di stondi in un quadro di nostra programmazione. Don Matteo, tocca a te a ringraziarti. Allora, Masoffoli, Masoffoli, dunque, chi è a vola, chi dice la sua etimologia, non è mica da spiegare, veramente, ma boh. Chi racconta, sarà una vola un po' di pensare che a causa del tempo, in parecchi momenti di storia, l'uomo ha voluto sbarazzarsi di questo genere di racconto, è un genere a vola. C'è da credere che di voli ce ne fosse di tutti i mammi. Foli di maraviglie, foli scherzosi, leggende, miti. La parola vola è nata da sta vabula latina che sarebbe la traduzione di un famoso mutos greco o babbo di un mito. Ma allora vola è un mito, c'è da perdere uso latino. E la leggenda tanto sarebbe una invenzione, tante parole per parlare di chi. C'è di più questioni che risposte nel suo dominio qui. E per questo che mi ha cercato di viaggiare appena in rappresentazioni mentali, popolari, ma di noi scientifiche, per parlare di avola. Allora conosciamo tutte espressioni popolari, contafoli. Qualche sia che contafoli, che contavoli vuol dire che qualche sia che dice bugie, che scialba. E portare di vola in canzone di noi è una maniera di sbagliare la gente. Dunque, il discorso di avere un campo di rappresentazioni mentali popolari ha di già, come dire, ricoperto il termine di avere di questa dimensione bucciarda. Allora, si dà un racconto bucciardo, come è che di regola troviamo una specie di verità in questi racconti qui, in questi racconti che noi chiamiamo voli. C'è un fondo di verità, forse per rispondere a questa domanda c'è da voler arrivare a un mondo indiretto, mica un passo, ma un mondo indiretto. Ringrazio la radio per la seconda volta Elis Milano, il pittore che mi ha autorizzato a usare di sue opere, una maniera di far vedere che noi abbiamo i talenti in Corsica. E dunque facciamo un mondo indiretto, allora, partiamo. Allora, se noi cerchiamo a traccia più antica di un racconto mitico, c'è una volta quasi a 4.000 anni indietro. E questa epopea qui è conosciuta da un nome di epopea di Gilgamesh ed è la più vecchia epopea che noi conosciamo, non è mica quella di Cantopolo Gorzo, non è mica l'epopea di Sporting. L'epopea di Gilgamesh è stata scritta in sumeriano, non è mica la lingua di Sumerica, cioè dire. E il luogo dove è stata trovata questa vistiga qui è Niniva, e oggi sarebbe una città di un nord dell'Iraq che abbiamo conosciuto per disgrazia durante la guerra che c'è stata contro l'Iraq, posto che è nel regione di Mosul. E in Duciso
gente che sono stati straziati, che continuano di essere straziati. Dunque è una città maggiore, allora, che si trova in una strada commerciale che andava da un Mediterraneo al piano iraniano, se volete. Allora, vedete che sono comunque due zone di civilizzazioni importantissime e dunque ho fatto di avere un racconto fondatore come questo qui, di avere in questa strada qui vuol dire che il suo racconto si sarà spartito di modo facile, ma che è stato scritto. Scritto non da tegli di terra russa, ma che sono firmati fino a nostra epoca. Allora, Gilgamesh è obbligato a parlare appena perché è una maniera di far capire ciò che è un mito. Gilgamesh è figlio di Dio, se volete, di qualche divinità. Si batte contro un essere salvatico che dovente usare un amico che si chiama Enkidu o Enkidu, non lo so. E insieme vincono un gigante che si chiama Umbaba e di nuovo un toro celeste. Un toro celeste, vuol dire un toro che viene da uccelli e che è stato mandato da una dea. E questa dea qui si chiama Ishtar. Ishtar è una dea che abbiamo conosciuto, l'abbiamo già vista la settimana passata. Perché Ishtar è una dea che si conosce in tutto il regione di un Medio Oriente. È conosciuta da dea dell'amore, della sessualità, della fertilità, della guerra e della morte. Un po' tutte le funzioni importanti di vita e di civilizzazioni. È associata al pianeta Venere e divati a stipica qui per governare un reame e vabbè d'avere in cos'è questa dea qui. Donc Ishtar o Astarte in Egitto, Afrodite in Grecia, Turan in Etruria, Tanit in dei cartaginesi, Venere in dei romani, che non conosciamo bene. Allora Ishtar ha domandato a babbo, era uccelli, di dargli, di imprestargli un toro cosmico. Un toro cosmico per usarli contro Enkidu e Gilgamesh. E perché voleva fare? Perché Ishtar voleva accoppiarsi con Gilgamesh, Gilgamesh non è mica voluto. Allora per vendicarsi domanda al babbo di imprestargli questo toro celeste, che è un toro terribile, che ogni volta che durante un fiato faccia morire un cento di persone. Questa di già ci faccia pensare a certi miti che noi avevamo in Corsica, un moscone d'avreto, per un dito. E dunque il babbo non vuole mica dare il toro celeste perché dice ad rovinare tutto. Perché mangia talmente ha bisogno di mangiare ciò che la terra produce in 7 anni. E Abidou dice no, ma ha già mangiato abbastanza rano per nutrire tutto il mondo dopo, io ho bisogno per vendicarmi. E dice, se tu mi dai mica un toro, hai un po' un muglio terribile che da giunge fino alla terra e la da spianare. Quindi noi, a potenza di ozono, di l'onda, si conosce oggi anche a un livello scientifico, si sa che si può sdruggere in quell'onda. E dunque il babbo sta attento, non è mica persuaso. Dopo gli dice, se tu mi dai mica un toro, gli rompe i porti dell'inferno, gli va sorte i morti, e i morti sono a mangiare i vivi. E quindi noi tocchiamo credenze popolari. E noi ritroviamo i morti su terra e i morti che sono in concorrenza anche i vivi e che sono più potenti che i vivi. E donc in fin di conto il babbo gli dà l'autorizzazione di avere sul toro celeste e il toro celeste dà essa di nuovo manifestazioni di a presenza di divinità celeste non terra.
posto che nei più vecchi credenze si trova questo rapporto vondio tra il cielo e la terra, e da questa unione vondia tra il cielo e la terra, con l'acqua piovana, si passa a fertilizzazione di terra. Nasce urano, nasce ogni produzione agricola e nasce la vita. E dunque l'acqua qui, in suo senso simbolico, è un liquido seminale, anche da fertilizzare a terra. E un muglio di utoro è di nuovo un muglio terribile che può far pensare a vulmina celeste. Dunque, ce la capisce a questo momento qui che noi parliamo di queste civilizzazioni di Mesopotamia, che queste divinità si ritrovano in tutte le civilizzazioni di quest'area qui, cambiano di nome ma mica di funzioni. E la seconda affare ce la capisce che quando una civilizzazione più da soprana contro quell'altra, impone iso divinità. Allora l'imponi per forza, ma può di nuovo accettare la presenza di un'altra divinità locale e da tanto è una maniera di costruire un campo insieme a tempo liata a civilizzazione che avanza e di nuovo a una maniera di credere in un suo mezzo invisibile, in sé esseri invisibili che ti parlai la settimana scorsa e che facciano parte di un mondo di vivi a stipica. Allora ritroviamo questo toro qui che è stato mandato contro Gilgamesh e Enkidu e di fatti, vedete questo toro, i suoi corri assomigliano al corpo di Luna. E quando si chiude il circolo che è cominciato anche alla base di questo corpo qui, faccio pensare anche ai soli. E dunque è una maniera di concepire il toro come la potenza cosmologica, di presenza di divinità nella terra, in cui sono attributi astrali che sono i soli, la luna, e vedremo anche i stili. E dunque, Enkidu chiappa il toro per la coda, Gilgamesh lo pulsa una caneda, ed è così che vince anche il toro. Ma invece di avere la vittoria semplice, Enkidu spezza un cusciotto e lo lampa non dia. E qui in tutte le credenze popolari il fatto di fare un atto simile un po' mica passato, è condannato dai divinità. Non c'è mai a provocare i dei e non c'è mai a provocare l'altro, in ogni maniera. E dunque c'è rispettare la vita, ma se c'è tombare perché c'è una lotta e ce la vince, non c'è mica trasformare sa vittoria in un atto di disprezzo. E il fatto di aver fatto sapere qui fa che Enkidu sarà condannato a morte dai dei. Voilà. E qui è un toro che è stato tombo nella strada di Portivecchio 10 giorni fa e penso che giustamente oggi questa maniera di trasmettere la maniera di un rispetto dell'altro, forse si è appena debolito un di noi o allora i codici sono troppo cambiati. Se no stiamo sempre in quel toro, vediamo che il toro ritroviamo in un culto che è stato presente in Corsica e qui di Mitra. Anni retro, 1 o 2 anni fa, un sito in Casin che dove il toro Mitra era giunto qui per via dei legionari romani e hanno ritrovato questi vestiti qui. Presenza in Corsica da mitologia dell'altro, perché non è mica nostra religione, non è mica, sono mica credenze che sono direttamente legate a noi e pertanto
Portanto ci sono ribombi così simbolici che ci parlano. Mitra nasce da una pietra vicina a una sorgente sagrata, vicino a un albero sagrato di noi, e si trova in una zappara. E bi l'acqua, per campare, Mitra bi l'acqua di questa sorgente sagrata, da un frutto dell'albero e dai casci ne faccio un vestito. Vedete che quantunque i riverenzi anche biblici ci sono, è sempre lo stesso materiale simbolico che funziona. E dunque Mitra sempre cresce, scontra ciò che chiamano il toro primordiale, dunque il toro maestro in un campo. Si lampadosa, tiene per i corri e si mette a cavalcare in quel toro fino al momento che il toro la dà lampare. Vuole lampare, ma si tiene e arrampicate e tiene i corri così e si va a strascinare fino al momento che il toro è sfiatato e si ferma. Tanto Mitra si mette il toro davanti spade e lo porta nella sua zappara. E qui c'è un corvo che viene e gli dice che ci vuole sacrificare questo toro a Dio soli. E ha da pulsare il toro qui. E da il toro alla sorta da suo corpo, alla sorta grano, urano, civilizzatori, e il sangue ha da diventare vino. Quindi noi non abbiamo mica bisogno di sviluppare la simbolica che noi troviamo qui. La simbolica che noi ritroveremo in altre religioni è la simbolica della civilizzazione che porta quasi la civilizzazione in una simbolica stessa. Ma si può pensare di noi che la simbolica di un toro sia stata legata ai stili, posto che nelle società tradizionali non c'è mica tecnica come da noi, a notti faccio notti. Non c'è mica lume, non c'è mica polluzione visuale che impedisce di violare uccelli. E difatti uccelli è un calendario agricolo. Passano le costellazioni, in funzione di costellazioni si sa quando c'è la panorama, si sa quando c'è la Tadallo, si sa quando c'è la fatale, si sa quando giungono gli animali a tall'epica, figliolando uccelli, perché giustamente queste costellazioni rivengono sempre alle stesse epiche. Allora, per arrivare a Enkidu, o Enkidu, sarebbe appena la pronuncia marsigliese, qui è Enkidu, e dunque è stato punito dai Dio perché dunque si è comportato male. Gilgamesh ad andare ad viaggiare, a cominciare un viaggio lungo che assomiglia al viaggio di Avola, il viaggio dell'eroe in Avola, è un viaggio lungo, e giunge a vinto il mondo. E qui ha trovato un essere immortale che l'ha da spiegare che un po' mica diventa immortale. Gilgamesh sarà mortale, ma gli conta una vola che è la storia di un diluvio. Un diluvio che face che l'acqua da ricopre il mondo e da sterminare quasi tutto il mondo, fuori di un po' di enti che hanno essere salvati, e gli domanda di trasmettere questo racconto qui agli altri vivi. E questo racconto qui, conoscete, è quello di un diluvio biblico. Dunque, si capisce che una cultura si strutturisce così, con i racconti dell'altro, con i racconti che passano allo scritto, all'orale, con i simboli vivi che sono legati agli elementi, a notte, al giorno, l'acqua, il vento, il cielo, la terra. E sta pensata simbolica viaggia e si strutturisce secondo ai loci. Il toro è di nuovo un loco che insegna i loci che sono dedicati a San Michele. Quando all'inizio del culto di San Michele c'è stata un'apparizione di un toro vicino a una zappara. Mi è che
ritroviamo comunque simboli e circostanze che sono appena gli stessi. Il ritratto qui è stato preso in una chiesa di San Rocco in Moncali e il ritratto è stato trovato da Elia Valecali, che è una dottorante che lavora a San Michele in suo momento. Ha cominciato una tesi a fare qui. Ma dunque ritroviamo questa simbolica di Asapara, di un monte, di un toro. E poi a maniera qui si conosce che San Michele è Ido che ha combattuto contro i demoni, contro gli angeli caduti, e uno di questi qui diventerà i diavoli. E i diavoli una volta i soccorri, quelli che noi conosciamo ora, che dopo il Consiglio di Toledo in 447 vuol dire che a un momento dato a Iesia ha considerato che il potere di un Dio soprano, un Dio cristiano, aveva da pedare soprano, due pedare soprano, le divinità più anziane, che erano legate a questo corpo di luna o a soli, e per pedare soprano ci voleva che qualche sia mandasse a Caterno, e San Michele che faccia questo lavoro qui. E San Michele ritroviamo legata a Zapara, ritroviamo legata a parecchi culti che sono giustamente che si ritrovano in una storia di mitologie anziane. Allora, tanti culti, tante tradizioni, tanti luoghi, tanti racconti che sono potuti venire da Romare, prima di venire a radicarsi in noi e a mutare, a cambiare, a trovare un'altra maniera di essere raccontati, di essere detti. Qui si chiama sincretismo, un fatto da appiccicare così pezzi di culti, pezzi di religioni, pezzi di materia simbolica, ma ho fatto che c'è sempre un filo, lo stesso filo. E questo sincretismo qui si ritrova di sicuro in mitologia. Allora, quando ero studente in studi corsi, come vi ho detto io, e che ho cominciato a lavorare non a vola, mi domandai, ma com'è che non è mica una mitologia corsa, come la mitologia romana, greca, norvegiana, tutte le civilizzazioni avevano una mitologia e non è mica chi è un disprezzo, posto che non ti mi racconti e tutto. Boh, e di fatto, quando ho studiato, ho capito che se la mitologia corsa non era mica riconosciuta da mitologia, è perché il lavoro di mitologizzazione non era mica stato fatto. E poi c'erano qualche leggenda comunque che parlavano di Corsica. Si parlava di Medusa, sapete, Medusa che stanterà ognuno che figliola al suo sguardo. Medusa era vidol di Vorku, e qui era Vorku un vecchio dio mare, un vecchio dio di mare, liato a tutti i mostri di un Mediterraneo occidentale. Allora, abbiamo niente personaggi mitici, il Ciclopo, forza, si non è sardo e corso, in l'Odissea, ma è un mostro di noi. E difatti, io ho capito che la mitologia, l'essere della mitologia che noi abbiamo in Corsica, erano gli esseri della mitologia di altri. L'altri che vedevano a Corsica dipetta un'alterità, figliola l'altro come un mostro. E questa è una maniera umana di gestire l'identità e l'alterità. Ma il fatto è che i dii che noi abbiamo qui erano pericolosi, erano mostri, erano complicati. Dopo c'era questa leggenda che parlava di Corsa, questa pastora, oggi si dice di allegoria, ma per l'epoca era la civilizzazione etrusca. Allora, chi era questa pastora etrusca che suitava un toro che partiva da Isotari per giungere a un'isola che era Corsica.
perché l'erba era più verde, era più grassa, e così gli Etruschi hanno varcato, hanno evitato il toro e sono giunti in Corsica. Qui sono gli idee di fondazioni, sono gli idee per spiegare a un momento dato come un potere politico più da possesso di una terra. E dunque a Corsa, questa famosa pastora venuta in Corsica, era una maniera di spiegare come gli Etruschi erano giunti in Corsica in questa civilizzazione. Ma abbiamo sempre questo toro a mezzo. Dunque il toro divide un po', se non pigliamo l'allegoria di ciò che può essere a morfologia di Corsica stessa, assumida da un toro. Di noi non ci sbarazziamo mica così. Allora, per arrivare a Medusa, se voi leggete un racconto che spiega ciò che era e ciò che è accaduto, si tratta di un mito di Persea, un vola di Persea, un mito di Persea. E Persea era un vidore di Danae, e ti ho parlato di Abuti di Danae, il tono di Danaide. Un vidore di Danae, e il babbo di questa donna qui, aveva inteso da un oracolo che usobis fidolo la via da tomba. Allora, per non essere mica tombo da usobis fidolo, ha preso il vidore da Danae, l'ha messo in una torre d'acciaio e l'ha cataculato. Ma quando avete in faccia un dio, non potete vanunda, Zeus era innamorato di Danae, o manco pa un giorno, e che ha fatto è riuscito a seducela e è riuscito a metterla incinta con una piovita d'acqua d'oro, una piovita d'oro, bella simbolica per esprimere la messa incinta da un dio, e poi da Zeus, da più maiore, da più grande. E dunque, quando è nato Zitedo, che ha fatto un misciao, ha messo a mamma e un vidore in una botte e la lampata a mare, e così hanno viaggiato lontano al mare, fino a giungere in un paese, non un'isola, un isolotto, e sono stati raccolti da un pescatore. E tanto Persea è stato addivato da un pescatore, è cresciuto là, e quando era maiore, il re di quest'isola ha visto che non era mica un uomo normale, visto che c'era qualche manifestazione di divinità in questa persona qui, l'ha domandato di andare a tombare mostri, a tombare animali che impedivano di campare normalmente. Opla, ho fatto uno sbaglio qui. Sono andato troppo in furia. Voilà. E faccio che è così che Persea ha potuto fare i suoi prove ed è così che da tombo a Medusa. È così che l'ha scappata. Quando l'ha scappata si dice che il sangue che scorria ha dato nascita al curato, ma ha continuato i suoi prove e dopo a Medusa ha continuato e passando per l'Etiopia ha visto che c'era una giovanetta che era incatenata a uno scudo e di volta qui era promessa a un demonio, di una specie di mostro che veniva qui per pidarsi una vergine ogni misata. Qui di noi ha avuto una reazione di eroi. Ha tombato questo mostro, ha liberato Andromeda, conosciuta su racconto qui. Ma tutti questi racconti, divati, come pensali dall'Europa stessa. Tutte queste mitologie divati hanno campato nella letteratura occidentale, posto che sono stati scritti. E sono stati scritti all'epoca antica, ma allo stesso tempo questi racconti qui o altri erano mantenuti sotto la forma orale,
erano sempre racconti che si contavano a veglia, ogni cosa, durante i lavori collettivi, era una maniera di una letteratura orale. E così che tra letteratura orale e scritta c'è stato un passevena di noi, a lunga ondata di storia. E qui è un ritratto di una delle più vecchie università d'Europa. Al XIX secolo in Europa ci troviamo in un'epoca, un secolo di storia, ma di non di nazionalismi. L'Europa si costruisce con gli Stati-nazioni. E uno Stato-nazione, quando si mette in piazza, ha bisogno di legittimità. E dunque i ricercatori universitari dell'epoca sono stati richiesti per fare ricerche, non di mitologie di Isoloca. Allora, la Francia è così che ha fatto nascere la mitologia di Gaulois. L'italiano non ha mica avuto un problema per fare nascere la mitologia latina, romana, e così hanno arrivato tutti. Ma il problema è che quando hanno studiato questi racconti qui, si sono visti che questi racconti erano racconti parlavano di sessualità, di incesto, di enti che tombavano a tombera, che facevano i macedi. Si sono detto quantunque è complicato da avere racconti così per valorizzare una nazione. E poi si sono venuti che l'Europa era a vidola della Grecia antica, così si volevano ideologicamente un rapporto di vidola dell'Europa moderna a un'Europa antica alliata alla Grecia. E qui di noi avevano di noi racconti che venivano dai coloni, posto che il XIX secolo è un secolo di conquisti, e i racconti che ne portavano dall'Africa, dall'America latina o che portavano dall'Oceania, dicevano tutte le stesse affari, erano racconti scandalosi, non era mica una letteratura da poter essere contata a tutto il mondo, ma mica i cittadini. E difatti si sono accorti che ci voleva comunque a cominciare a fare. E se voi vedete la prima edizione di Fratelli Grimm, che è arrivata una raccolta di voli, giustamente raccolti che sono stati fatti a pro di una nazione, a pro di una letteratura nazionale, a pro di un genio nazionale. In Rinto c'erano certi racconti, alla seconda edizione erano cacciati, erano troppo violenti. Dicevano, non si può mica dare al popolo racconti simili. E difatti ciò che è arrivato al XIX secolo in Europa è ciò che è arrivato ai greci 2500 anni innanzi. Perché quando noi parliamo di mitologia, parliamo di un'epoca lontana in cui la civilizzazione si ritrova a un certo momento in cui città che conoscevano la scrittura, che conoscevano a un'epoca la democrazia antica, non è mica la stessa democrazia moderna, ma in due parole raccontano appena liberate, se non si chiama mica democrazia. Dove c'era il commercio, dove c'era lo sviluppo della filosofia, una filosofia che adonia a tempo ciò che noi chiamiamo oggi la fisica, le matematiche, la geometria, e la riflessione non sta all'essa, non sta al mondo. Dunque, tutta questa riflessione qui, tutto questo contesto di civilizzazione qui, ha fatto che a poco il mondo si è disacralizzato. La gente, l'elite di uviori di greci dell'epoca hanno cominciato a riflettere, hanno trovato che forse la materia era fatta da atomi. E a Duprani la parola atomi, allora con una nemica i mezzi tecnici di verificare se esistevano gli atomi o mica. Ma dunque di pensare una spiegazione materialista di un mondo. E tanto forse i diventano di più poetici, mica
presenti come nei tempi più antichi. E poi, questo momento qui, in cui il rapporto al mondo cambia, dove cresce la ricerca scientifica, filosofica, la medicina di noi. Tutti questi enti che lavorano nel tecnico, a capo del momento si sono detti, c'è qualcosa che cambia, il mondo cambia, ma perdiamo di noi ciò che non avevamo di caro. Tutti questi racconti che li contano i nostri vecchi, sono tracce di sparisce. E che è arrivato ciò che noi abbiamo fatto 2500 anni dopo. Sono andato a recuperare questi racconti qui, a scriverli, mica a registrarli, un po' di anni mica, ma a sentirli e a assistarli. Mica i quaderni non esistevano mica, ma non da scritti che di buoni va non da papyrus, scritti che di buoni va non da la terra russa, non da parecchie maniere di tenere a memoria, ma il fatto è che questa raccolta qui è stata una raccolta che è stata fatta a lungo andare. E quando andate a fare una raccolta di storie che sono legate all'oralità, troverete parecchie versioni. E di queste versioni qui accatamanzate, vedrete che troverete che tal eroe può essere nato da un dio, da un pastore o da una zappara, una pietra. E la mitologia è una raccolta. Sono gente che hanno accatamanzato tutti questi racconti qui. Questi racconti sono stati usati dopo in letteratura. Ovide l'ha fatto, d'altri innanzi l'ha fatto. Omero ti dà una raccolta mitologica, messa in letteratura, in giro una storia straordinaria. Ma ciò che ce la vede di noi è che sia per Omero, sia anche per Gilgamesh, questi racconti scritti non sono mica stati fatti per il popolo in generale, sono stati fatti per i fiori di nazioni, di l'epica, i fiori di città. Sono stati scritti per un'aristocrazia, per imparare come ci vogliamo comportarsi in certe condizioni. Non è mica una raccolta direttamente estratta dall'oralità e data al popolo. C'è una messa in scrittura che dà a soprana all'aristocrazia. E dunque, vuole mica dire che accampa questi racconti qui, gli stessi, ma con variazioni, non abbiano mica campato nella popolazione, in l'oralità. Forse sì. E forse hanno continuato così. Qual è che vi spiegavo la settimana scorsa, con i rituali, perché la presenza di rituali è strutturante, anche per questi racconti qui. Dunque, ciò che si è passato al XIX, questa riflessione non è un mito, si è passata 2500 anni innanzi. Platone si è scandalizzato di dire non possiamo mica legare questi racconti qui. Non so che scandali. Chi sono questi dio che chiamano a chiavera, che rubano, che tombano, che puniscono tutto il mondo, che si adoniscono in tre dì, fratelli, sorelle, babbo, vidole, è uno scandalo. Dunque, ci ha cacciati tutti. Voilà. E questa riflessione qui via via ha fatto che d'una parola, di due parole che vogliono dire la stessa affare, mutos e logos, che vogliono dire parola sacrata o principio, e che sono stati utilizzati dalla stessa maniera fino al V secolo non Cristo in Grecia. Queste due parole qui, a capo d'un momento, sono stati spiccati, hanno cambiato il senso. Allora che nei tempi, anche Omero parlava di logos di Dio, voleva dire una parola sacra e sicura di Dio, passato il V secolo, l'affare è cambiata poco a poco e c'è stato un cambiamento di la parola mutos. La parola mutos ha cominciato a voler dire affari che non era mica vera, bugia, affari che non si poteva mica provare. Ed è così che piano piano
c'è stato un giudicamento che si è fatto, è un giudicamento logico, se non usiamo questa parola qui, un giudicamento scientifico, morale, non da ciò che noi chiamiamo a vola, ciò che li chiamano i miti. E chi sta parola, che è una parola di verità, una parola sacra, è diventata una parola di bugia. C'è stato un giudicamento posto a non da questa parola qui e non da tutto questo mondo qui di oralità e non da tutto questo mondo qui di tradizioni orali che via e non da una maniera adesso che non era più qui di agità scientifica, filosofica, eccetera. Dunque, è così che, passando il tempo passando, e civilizzazioni che si sono incrociate, si sono scontri, si sono arrivate a guerra l'una contro l'altra, i romani hanno vinto i greci, bon, è così che la civilizzazione greca ha potuto entrare di nuovo nella civilizzazione latina e che il famoso mutos greco è diventato fabula in latino e da latino è diventato fola in corsa data a vola. Dunque, quando noi parliamo di vola, questa parola qui che noi diciamo al principio, soffoli o contafoli, portare di vola in canzone, siamo sempre in un vilo greco di disacralizzazione, di dire che questa parola qui non dice mica una verità, dice una bugia, dice qualcosa che non è mica vero. Allora, dopo come va a differenza tra un mito, una leggenda, una finzione, due affari. O possiamo considerare che tutto è folla, come tutto è mito, se noi consideriamo che questa parola qui dice un racconto sbagliato, un racconto falso, un racconto che dice bugie, o allora possiamo da un'altra maniera. Bon. Queste maniere sono diverse. Da un punto di vista scientifico, la letteratura ha costituito un po' di generi letterari per parlare di questi racconti qui, e l'ha precisati. Foli di Maravidi, foli di Luca, foli di animali, foli parida. Bon, ma queste sono tematiche che da un punto di vista della letteratura si può concepire, posto che giustamente è una maniera di scrivere in un campo specifico, in cui arnesi che sono concepiti e presi alle tradizioni orali, ma messi in letteratura, donc cambiati di modo. Se noi vogliamo violare sempre il velo antropologico, il velo di un patrimonio culturale, tanto ce la capisce che ciò che si è passato 2500 anni fa si è passato durante la modernità in Europa, si passa sempre ancora, è qualcosa che ha fatto che massimo all'epoca moderna l'uomo si è divenuto come scartato dalla natura, la cultura nata andando contro la natura. I greci hanno arrivato agli stessi affari 2500 anni fa. E questa maniera di lampare fuori di città, lampare fuori di civilizzazioni a natura, per non considerare che la cultura, ha lampato allo stesso tempo un discorso che era legato a questa natura, era un discorso mitico, un discorso legato alla magia, era un mondo di avola, questo qui. Dunque, come va per lavorare in questo racconto qui, senza cascare nella letteratura o nemmeno in un giudicamento morale o di civilizzazioni, per dire noi siamo una civilizzazione alta, che ripone in tecnologia e qui si sono racconti che vengono da un passato lontano di enti che non conosciamo nulla. Bon, difatti si sa di noi che tutti questi racconti ci portano una verità fondia. Se gli via appena il tempo, io potrei raccontare un'altra volta, ma sarebbe troppo lungo. Ma vi posso fare in 5 minuti, possibile. Questa è una vola che mi contava a babbo che si chiama Ovedol do Pescio. Allora, Ovedol do Pescio
era un re che era povero, aveva tinto il castello di nero e era andata a bordo di mare, aveva un caseto, non era mica una paiotta, era un piccolo caseto, e piscaia con i sorretti, e campaia come un paesano, come un pescatore, forse come un pescatore che aveva arrivato a per sé. E un giorno di temporali, erano ancora notti, non c'era più nulla da mangiare, è andata a pescare. E su un'Italia c'era un tempo terribile, e su un'Italia era forse il toro di prima di noi, uso muglio. E l'amparete a un momento dato, tira, c'era un coso terribile dentro, veniva amica e tira, e sorti, e tira, c'era un pesce tamanto, un pesce magnifico, ma tamanto. Ha detto, ma qui allora, tutti i colori, formidevole, ha detto no, non posso mica cacciare, non ha mica tombarlo. Ah no, non faccio nulla, mangeremo ciò che c'è, ci sbaglieremo, non posso mica pigliare. E ulenta. E quando il pesce se ne va, e poi viene e dice, oh amico, mire, metti la gatta a vita, voglio da qualcosa, gli dà 3 spini. Poi da 3 spini, dice, tieni, metterete nello giardino, nello orto, e così sarà a mia maniera a me di ringraziarvi. Bon. E il pesce se ne va, lampa torna a rete e sorti i pesci, i pesci che poteva sortire, ma era piena la rete. E l'ha portata in casa e così, infatti, sono stati contenti, la moglie e tutto. Il tempo è passato, 9 mesi dopo, la moglie partorisce di 3 ziteti. E c'era il momento di noi, gli italiani, e il momento faccio 3 pudetre. E c'era la Jagara di noi, a Cagna faccio 3 catene. Allora ha detto che sono miracoli. E l'indomani mattina passa in orto e noi avevamo piantato i 3 spine e c'erano i 3 spadi, una più bella che l'altra. Sono cresciuti i zitedi, i 2 primi se ne sono andati e si sono giunti in certi paesi, non sono mica riusciti a passare a prova di vita, non avevo conto mica, non avevo mica tempo. Ma un terzo quando è partito, si è ritrovato in un paese dove c'era una casa spiritata. E il re ha detto, se tu riesci a far parte del suo spirito, ti darà una bella borsa di ciappone d'oro. E allora è andato e quando è giunto a casa, è dato il primo piano, c'era un cammino, si è messo davanti, aspettare. E a capo di un momento sente lampo, senta, e fa un braccio, vedo il braccio, e poi lampo, e fa un secondo braccio, e lampo una gamba, e dopo faccio fare un busto, e lampo. E capite, vedi i bracci venire accanto al corpo così e cercare di adonisci. Io ho detto, uso Iagaro, chiamare spaccavaro, l'ho fatto Iagaro, vedi i bracci e metti in scorna da pezze e caccia tutti. E fa il capo. E Iagaro si lampa tanto per i capiti e il capo dice, no, mi tomba mica. Che io sono un'anima in pena e voilà, ti ha spiegato che voilà, sono qui, aspettare che ti ha visto il coraggio di passare la nottata qui, ma voilà, se tu mi laghi campare, se tu mi laghi riviene normalmente, mi laghi andare, sparisce. E... io ho detto, vabbè, ti lago vado, i bracci sono venuti, e è diventato una persona. Ha detto che ti ringrazio, ora me la di andare, ma non si di parte, sta dicendo in 2 che di solito vratite. Il primo è tal logo, è tenuto da uno specie di steriaggio, che è un vero scoccono e un tene da stiavo. Il secondo è in tal logo, è tenuto da una strega in una zappera, e qui da stantariglia la gente che giunge in là, e poi giunge a fare caso, è meglio che tu ammettissi subito in condizioni di rispetto. Detto così. Allora vi faccio corta. Sta casa spiritata ci rimanda ai nostri racconti non delle invenzioni, ciò che noi chiamiamo invenzioni. Invenzioni sono apparizioni di spirita, di anima in pena, di tutti questi racconti qui che noi abbiamo nella nostra cultura. Non sono mica
direttamente miti, ma sono credenze. E qui ritroviamo una vola. Il secondo fratello che va all'entà, giunge con la davanti alla zapara e sorte una donna, una bella donna, una bella donna che sorte e che gli dice: perché cerchi tuo amico? Ha detto: vengo per cercare un'acqua che c'è qui in sorgente e per curare la vista di avidolo di un re, perché non vedi più e ha bisogno di stare qua qui. Ha detto: ma è buona, potete anche stare. Lo spirito le ha spiegato che non c'era mica via l'acqua, che non era stantarato. Allora ha detto: no, ma non è mica sta, e caccia la spada e mette sotto il codo di una strega. E gli dice: ma la di in due come fratello. Ha di vatti in Zapara erano tutti stantarati, tutti qui erano giunti per cercare l'acqua, erano tutti stantarati qui. Allora ha detto: ci va dall'acqua e mette davanti ai piedi. Ha fatto così, ha preso l'acqua e l'ha messa davanti ai piedi, sono tutti rinviviti, sono tutti fratelli, sono tutti contenti. Ma qui di noi, tema quale? E sta donna qui per difendere, c'erano 2 leoni. Allora, sto racconto qui ci faccio pensare di nuovo a Mitra, ritroviamo a Zapara, ritroviamo questa strega, una specie di Ishtar, di Astarte, sono sempre queste divinità che sono legate all'amore, alla sessualità, alla fertilità, a Attar, a morti. Ritroviamo tutti questi motivi mitici in una vola, ma che ci faccio riparta nei tempi lontani di mitologia anche dell'altro, di un Mediterraneo al di là. E io, quando parte, quando è sortito il secondo fratello, voltando, passa in un paese, quello di noi c'era una disgrazia. C'era avevo il re che era data in offerta un sarpi a 7K che veniva tutti i mesi, veniva, sciappava tutto a bordo di mare e riceveva una giovanetta. E io devo andare a battersi contro lo sarpa 7K in cui spaccavaro. E poi quindi noi ho fatto di tada un capo, e quando era tadato cercare di tada l'altro, o codo si calava e ripeteva il capo e si rimettia, appena come l'idra conosciuta di noi. Quando se ne ha vista, ha domandato a Iago, spaccavaro, spicca i capo. E quando tadai un capo, Iago scartava il capo, e l'altro, o secondo. Ma qui di noi ritroviamo un mito di Persea e d'Andromeda in una vola. Donc una vola stessa è capace a ritrovare una sintesi mitologica di un materiale che si ritrova non solamente nel passato, ma anche in aree culturali, civilizazionali diverse. E qui c'è l'interesse. E vabbè, di noi di vera che sta sorgente, l'acqua di sta sorgente da dia rindia a vista. E a vista è qui dell'iniziazione, qui di un terzo occhio. Ho fatto di travela, ho fatto di vera, ma in un senso di vera ciò che sta da passare, e qui di noi ritroviamo i nostri tradizioni. Allora, la mitologia corsa si costruisce oggi, ma con la riflessione che noi possiamo avere di tutto ciò che si è passato innanzi. Perché oggi ciò che ci interessa è lo scopo patrimoniale, ma lo scopo patrimoniale può essere lo stesso scopo che qui liato alla nazione del XIX secolo. Quindi era lo stesso quando era studente io, cercare il patrimonio della nazione, voilà, perché per fare mitologia corsa, tutta un'indiatura legata a questo affare qui. Oggi è di più, non è mica così tanto appassionato, posto che tutto il mondo dice che c'è da salvare il patrimonio culturale, anche se non si faccia mica facili, ma tutto il mondo è da consentire non questo affare qui. Ma c'è di nuovo a messa in valore turistica. Oggi cioè cercare questo patrimonio per chi fa, per trasmettere o per vendere. Oggi siamo in un'altra dialettica che nei tempi. Pure 30 anni fa non c'era mica questa riflessione qui. Non abbiamo mica riflettere in questo affare qui. Il turismo c'era, ma era poco accanto a oggi. Dunque, ciò che noi troviamo a poesia, a mitologia corsa oggi, la troviamo giustamente nella poesia.
La poesia usa sempre questi metafori, di questo rapporto a un mitico, a letteratura ben intesa. Anche i media in cui screni, ne parlavamo l'ultima volta, i film danno una dimensione forte, emotiva, dipende da tutto ciò che può essere messo in scena, in cui effetti speciali, ma ne abbiamo parlato, è un'altra maniera di presentare questa mitologia qui. Questa mitologia si piatta di noi di credenze popolari, che sono più o meno abbandonati, ma si ritrovano quando si facciano studi, inchieste, si ritrovano in maniere di va che ritrovano questa strada di mitologia e di rituali antichi e si ritrovano di noi in un rapporto al mondo che ce la costruisce oggi e che si vuole in rompitura in quella società di consumo. Chissà chi considera la società di consumo come forza usare per 7K di avola. Dunque, per finire, c'è in due a verità di avola. Io mi seguì una figura qui d'Orfeo. Orfeo era un musicante e divati a sua personalità e il suo scopo è di pidare la sua piazza nel mondo, senza pidare la piazza dell'altro, pidare la sua piazza e si può opporre a figura di Prometea. Sapete, Prometea è quello che ha rubato il fuoco per l'uomo, ha rubato i dei e che sarebbe dunque all'origine di tutta la tecnica, la tecnologia che l'uomo si è impatronito dopo Prometea. Ma Prometea, volendo ammaestrare il mondo, l'ha voluto di noi possedere e ho fatto di entrare in questa volontà di ammaestrare e di gestire il mondo è una maniera di noi di ingannarlo a capo del momento. Dunque preferisco a vivere d'Orfeo, un musicante che mi piace di più e per compiere di radio che la vola spiega che nella vita tutto tiene a misura di se stesso, a misura di persona, a misura di isolazioni e a misura di noi di un potere e anche di un territorio. Ci sono racconti che spiegano a misura del territorio, ma non sarà mica per questa volta qui. Ringraziavi. Allora, grazie, ci ha incantato, l'ha detta l'anno e meglio, ci ha incantato, e dopo mica scontarci, ma al contrario, avete appena se le sue reazioni. Abbiamo inteso che hanno contrastato non te la fa. Mi pare da inteso questo appunto che uno si domandava a un momento dato, hai accennato una figura cristiana e di sola che ti avessi ammentato di ciò che dicevano d'altronde longa o da sposto. Come sarà? Non ci sono mica. Sarà questa la domanda prima, forse, che li riflettissero. Non ci sarà mica in Dio cristianesimo qualche, come noi conosciamo, forse come noi pratichiamo a tutti i livelli, sia in maniera dogmatica, sia in maniera popolare, come tu l'hai detto. Non ci sarà mica qualche influenza, diciamo, di suffragio tradizionale. Di sicuro che c'è, sarebbe una conferenza propria, non ta tematica, ma di sicuro che il cristianesimo di un medioevo, quando si è installato il culto di San Michele, è un cristianesimo che usa di magia. Non consideriamo che il mondo è materialista. Da una parte si usa di filosofia di Aristotele, che conviene perché Aristotele dice ciò che è sotto la luna
muove, cambia, e tutto ciò che è da sopra la luna non muove mica. Dunque l'eternità va bene con un Dio solo, va bene con la sua maniera di pensare. Ma per cristianizzare la gente, ce la fa con ciò che dice. E quando si ungono i campagni, giustamente, i culti, i rituali, sono legati alle divinità della natura, di un ciclo, vita, crescita, morte, rinascita. E dunque i preti asani, e nel radio mica i preti di paese, ma tutta la struttura clericale del cristianesimo romano sa che per cristianizzare, cioè convince. Allora, per convincere chi ce la fa? Si può trasformare un eroe di vola, che era un eroe, un pastore, e dire, beh, in fin di conto, non era mica un pastore, era San Giorgio, che a tombo, e poi non era mica un sarpi a 7K, era un dragone. E un dragone, infatti, era la bestia, e la bestia era il diavolo. Dunque, a divino così, si può costituire un racconto e un'ondatura che può spiegare la prepotenza divina del cristianesimo. I vitragli, insomma, come dire in corso, i vetri tinti, i tinti vetri, i vitraux di Aiesia sono fatti giustamente per la passare l'uomo e per spiegare che c'è una specie di spettacolo divino che può nascere in Iesia, bon, mica in Iesi romani, ma dopo. Dunque, i racconti di santi sono racconti che sono folli, che spiegano come un tal santo ha vinto tal demonio in tal luogo, eccetera, perché sanno che questi racconti sono popolari, sono, come dire, la gente apprezzano questi racconti qui. D'altronde, se i nostri amici parlano giustamente di dialettica greca, a un momento dato, quando ho cominciato a contare, e ho detto lampo, tanto ci sono tutte restate di battaglia perché si passava qualcosa. Voilà. Dunque, no, racconta una potenza terribile, si sa, letteratura, di sicuro, ma a Iesia, ben intesa, si è gioata di questi racconti antichi, si è gioata di rituali che da podia cristianizzare, le processioni, l'uso di pianti, i segni, i segnatori sanno che sono preganti di pagani, ma i personaggi usati nella pregantola sono personaggi cristiani. Dunque, vuol dire che c'è sul sincretismo qui si è fatto, non l'ho mica sviluppato, perché c'è tutto il leggendario che nasce da Reto, e in Corsica Martina Pinza Paolo, Parondita, ha fatto un libro, tutti i suoi racconti di voli cristianizzati. Dunque, a pro di un potere che viene per spiegare o per imporre la sua prepotenza in un territorio. E la leggenda spiega sa fare qui, spiega la maniera di dare possesso di un territorio, che lo sia un territorio spirituale, come per le religioni, che lo sia un territorio politico, le leggende che parlano di conti che vanno a lottare contro i mori, che vanno a lottare contro tal altro conti. Qui sono spiegazioni di rapporti di influenza politica forti che spiegano di nuovo la costruzione di un territorio. Altre domande, altre reazioni? Io giusto perché diciamo che se vuole sono comunque tremende, perché quando tu dici lampi che tu bei bassa un braccio, un altro è terribile, beh un sidello che ascolta queste vole qui, ma ricordo anche io quando eravamo zideli di morire ci cagavamo addosso. Ma ora si cerca quando noi contiamo una vola, un sidello, di essere più non avere immagini troppo violente, ma la violenza non deve volere, giusto appunto. La violenza è terribile ma è giusta. È terribile ma è giusta. E allora, quindi no, il peso di amorale
ha avuto un'influenza. Allora l'influenza non è mica la grippe, ma non sono così mica a parola giusta per dire. Non ti racconti che è stata tremenda, posto che c'è tutta la parte ideologica di ultimi secoli che fa che i racconti sono stati analizzati di modo di volte completamente sviati da sua essenza. Per un dito, gli eroi di voli sono biondi. Non è mica per dire che sono biondi come i popoli di un nord e che dunque un po' di mica essere bruni, perché i bruni saranno piuttosto quelli di un mezzogiorno. E che il biondo è il colore di usoli. E il bruno è il colore di notte, dunque di luna. E ho spiegato l'ultima volta che questo rapporto tra oscurità e l'uomo che spiega i rituali e che spiega l'iniziazione, che spiega questi racconti qui su in questo modo qui. Dunque un principe con i capelli d'oro non è mica una dimensione estetica, è una dimensione iniziatica. Ma già al XVII secolo, con Perrault e compari, qui hanno scritto i voli a quest'epoca qui, hanno fatto entrare in si racconta l'estetica, la dimensione estetica. E dunque i principessi dovevano ritrovare in si racconti a moda di l'epoca. Il Petit Chaperon Rouge non è mai stato russo. Perrault ha messo russo perché era a moda di un russo a Versailles all'epoca. Ma è così che 2 secoli dopo un psicanalista ha detto che bon, Petit Chaperon Rouge spiegava giustamente il sangue di Johanette che aveva diventato una donna. Non è sbagliato perché giustamente l'ideologia che è entrata sugli ultimi secoli ha fatto che questi racconti sono cambiati. Chi dice la violenza di noi, non c'è mica, allora è vero che i voli c'è il cattivo e il giusto, il buono, ma vediamo sta affare dell'anima dannata qui. E quel che sia di bene, quel che sia di male, non si sa mica. Se quello che ha paura che se ne va, è un paese spiritato da quest'anima qui, o consideriamo come un mostro, come qualcosa di male, e invece quello che sa fa un rituale, quello che sa fa ciò che ciò la fa per liberare quest'anima in pena, scopre che quest'anima qui non aspettava un affare, era di parte, non voleva mica spirità. Dunque c'è di nuovo a lei un velo culturale di credenze popolari, di questa cultura qui, che permette di capire, o se non si capisce mica. Voilà. Dunque è vero che si racconta parecchie strade, la violenza che non è inteso noi quando eravamo zittedi, va su disegno lampe e tutto questo, non sono mica persuaso che questa violenza simbolica che produce un'immaginazione sia pessima per il zittedo. Penso mica che la sia... Voilà. Voilà. E voilà, è vero, è vero. Oggi è un mondo di bisognosi, tutto... E voilà, l'inverso, è vero. Ma bon, ci sono i serie, posto che i serie restituiscono comunque questa complessità dell'uomo a tempo bianco e nero, a momenti bianco, a momenti nero. E comunque è vero che le cose cambiano da questo punto di vista di noi. Allora io vengo a capire perché siamo pochi qui, ma siamo ne pochi che abbiamo i capelli neri, abbiamo provato a farli biondi e sono grigi. Allora volevo domandare se ci sono altre domande. Sì? Penso al successo della televisione oggi. Me ne riamica dal fatto che la satirizza ha memoria ancestrale l'uomo moderno, che è moderno ma ha sempre bisogno di conti, di racconti, di morale, da imparare. Il mio mondo sia la televisione o i film, quando andiamo al cinema, no, se non sarebbe mica l'arnese moderno, ma obbligatorio perché l'uomo abbia una vita spirituale come l'uomo mondo, come non ha bisogno
per campare. No, perché la televisione è un specchio magico di Azzurra, di Blanche-Neige, voilà, che domanda dimmi qual è la più bella. Beh, se tu e lo screno dici sa fare qui, posto che non figliolemi cose che ci facciano più belli, che ci danno l'impressione di essere belli. Voilà. Allora, chiusiamo. Voilà. Dunque c'è questa dimensione di screno che dà un'idea magica e dopo è vero, non ti racconto, questi racconti mediatici sono spesso costruiti non da un'architettura simbolica legata a vola, in cui giustamente sul circolo di questa, su questa maniera di giudicare l'eroe è qualcosa di universale che si ritrova a ogni epoca, in ogni cultura. Questa di sicuro esiste e di nuovo a dimensioni legate all'archetipi, che sono questi figure fondivi che appartengono all'umanità, come l'eroe, per un dito, che tutto il mondo capisce ciò che è un eroe, quale sia la sua cultura, e l'epica, ognuno conosce ciò che è un eroe perché, secondo Jung, è un psicologo Jung che ha portato questa idea qui, ci sono un po' di figure, di immagini fondive che sono legate all'umanità stessa, dunque una volta che è trascritto in un scenario in cui i media si ritrovano di sicuro lo stesso risultato di piacere, di guerra e di ritrovarsi da rete allo screno. Altre domande? Forse allora, se non c'è mica altre domande, forse si può domandare ai due colleghi che lavorano nello stesso dominio se gli hanno qualcosa di sia a criticare, soprattutto a criticare, sia a carezzare. Qui sento Tony, lo primo Manca appena. Vanina vuol parlare. No, ciò che tu hai detto è vero, quando Patrizia ha posto la questione della violenza, ma se lo vedi bene, esiste, la credenza della squadra da rozza. Se pigli un oggetto dato dalla squadra da rozza diventa un braccio di sitello. Un braccio di sitello. Dopo, cioè una settimana dopo, che lo diventasse torna un candele. Si ritrova dunque credenze popolari, che sono cose di, un schema di autovola. Se la consente o no? In questa violenza qui? No, ciò che... T'as un altro senso questa violenza qui, posto che t'ha un senso di un scambio tra due mondi di noi, dunque una affare più legata ai credenze intorno ai limiti che non ritroviamo di noi in voli, questa connessione a un momento dato in cui un oggetto, in cui una parte umana o un animale che non ritroviamo in ogni volo e in ogni luogo di noi. Tanto c'è la forza sviluppata qui intorno ai limiti di noi, intorno a capiscitura di un ciclo di vita. Tanto c'è la fa un'altra la prossima volta forse. Se va vedente su vole di già come la conto Don Mathieu, la straorta e staorta, se buone guniscide che buona vedente su fordi e vole che li hanno letti i vostri parenti, le conte di Perrault, tutto questo. Pedro Zaveri. Allez. E chi volete sapere? Tocca a te. E chi volete sapere? Perché Al mica... momento ci sono le elezioni, pensaci. Io ma per aspettato un mio voto. Ti va bene. Buon, chi volete sapere? E ieri mi dice che ora gente sei fuori. Ne sentiamo con facoltà, sapete? Di più che in facoltà.
No, appena gli conta una, corta corta, giusto? Gli conta una folla per l'albinca, che in due lo dicevano come le contano, ognuno diceva la soia. E noi contavamo, eravamo sedeli, andavamo in una vecchia e morta 100 anni. Era le un po'. Noi diciamo, e contate, dice, in due tempi, ma quella folla, in due tempi c'era un vecchio rimedio che stava a girare Santa Maria in una rotta. Ma sto rimedio, e ho detto, perché era rimedio? Diciamo, era rimedio perché era ricco, ma non è molto costoso, era ricco manso, ci voleva bene. E si è arruinato, e campava di avola e Rumiciana, perché Rumiciana è un vecchio castello, mi sono sfondato, e per tutto girando là, è portato fusciato. Allora, sarebbe becata bene il castello, e si è messo in una rotta, e campicchiava corcio, ma in vecchiaia non ci faceva più. Allora andava a domandare limosina, e c'era una che campava in due castello, che faceva so bene, sabato faceva bene. E lui gli diceva, non è me con una scaccia. Ah, e tu beh, ho detto, una biancuia, stava scaccia partita. Andava a tornare, se era a pezzo, andava a piare la scaccia. Allora ha detto, ma questo va là, poi c'è le cose pezzi, ha detto. C'è le cose pezzi che l'ha avvelenato, ha vissuto però. Allora era messo sicuramente una pianta in due tempi. E per una cosa nuova basta mettere così. E poi io non è tranquillo, e io scaccia a me, calda, vedete. Ah, e parte. Ma solamente che il cielo si era appena macchiato e principiava più vicino. Allora che era vecchio, provava, si metteva, e giunto ma allora un diagaro un tinto in casa. E c'era un pastorello, giusto a cantare a rotta questi, che era un violo di quello che faceva il pane. Allora io corravo, non so, diciamo, a chi dice spidam, a chi dice oaca, che infine, corravo l'animale. E mettere a posto e corre correndo a teppa per giungere giustamente a rotta, guarda. Picchia, quello risponde, stanco morto e tu, mettete a posare, dice non è un troppo lì che fa che io poco a fare. Si mette a posare e tu mangiate un boccone a scaccia la galla con la fatta da mamma. Allora, già si sciacca, casca secco come un fiore. E tanto cane si è messo a pagliare e a mamma, fa che era sentito, la fino di tanto lontano non più. Te sua cagna, che ha detto, si è messo a correre correndo, parlava e ha visto il fiore morto. E si è messo a scidare, tutto a fare. E io prima ho detto, era mamma, a chi face in tua vita, a chi face a sé, o male come io è, e qua vola. Allora, conosco una versione di questa, che sarebbe a Biancanevi Corsa. Voilà. Giustamente, è lo stesso schema, è una città che nasce in un paese, è una bellezza. Ma un marito, un babbo, si è maritato con un'altra donna e la donna è gelosa da un creatore, è un fiore. E allora gli dice, allora chiama i zoardi e dice, ti ha portato a città, ti ha portato in foresta e ti ha abbandonato là. E così è arrivato. Ora potete aggiustare, mi porterete un cuore, questa lo conoscete la storia. E va e abbandona la città da tutta una riccia e se ne va. E qui c'era un coppio di sboscatori, campane là. Donc l'uomo voltando da Valtisoligna e volta e sente la città da Curcia. E dunque va e pida città, pida porta in casa. E non sapeva mica di quale, che dunque è una nemica città dell'andivata ed è cresciuta così. E il tempo è passato e la città è diventata una giovanetta, una bellezza, un fiore. E un giorno passai al principe era il vidore di matrigna. Voilà. E dunque ha visto questa bella città e tutto.
E quando è voltata Dio, ma ha detto, ma è giusto una bella città qui, va. A mamma ha capito che sta giovanetto non era mica una città da l'importagonista. Ha capito che era qui da giovani, che era domandato di abbandonare in foresta. E gli stesso. Dunque, ha fatto una torta a Veranate, l'ha portata qua a casa. I sbuscatori, dunque, tenevano questa casa qui. A quando è giunta Regina, ha detto, mi ha giubato una torta, un passo mai per qui, bibi babà. Ha gatta la torta, poi la torta era calda, l'hanno messa nel balcone. E a città era partita in foresta, non c'era mica. E a fatto il principe che voleva giustamente bere la città, e tu passi e vedi la torta nel balcone. Ha detto, pare buono. E la donna gli dice, beh, giustamente, ho la mamma che l'ha portata a me. È calda, lì oggi ci mangiamo un pezzo. E la tasta è cascato così. Come un chiolo, mi è piaciuta l'espressione, fermato secco come un chiolo. Voilà, e dunque è fermata così, e dunque la mia versione a me dice che chi faccia male faccia a sé, chi faccia male faccia a sé, un male come bene così. Ecco, oggi Giacomo. E sarebbe bene, sarebbe bene. Voilà. Allora, ci vorrà che tu ci programmi un momento che tutto ognuno potrà dire a sua, e per questo poi ci vuole che voi prepari per le prossime seanze di questa. Intanto grazie, c'è il campo, c'avete campo tutti, felicitazioni.